Pronto! Pronto amore! Finalmente! Si può sapere che fine hai fatto? Hai amore! Ti devo dare una notizia! Sentiamo! Che altro hai combinato? Ho preso il punteggio massimo al test! Che cosa? Il punteggio massimo? Di che test parli? Come che test? L'alcol test! Ma vedi se ti ritiri a casa? Mbriaco! Mbriaco! Ma non fai tu parla un genio! E' un po' è! Ma non fai tu parla un genio! Mbriaco!